Aspetta, vado qui, siamo qua. Chi è che dà il via? Può soffiare? Davide, sei pronto. Tanti auguri, cantiamo. Uno, due, tre. Tanti auguri, uovi, tanto auguri, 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 tanto auguri. Sì, c'è una inglesa. Sì, c'è una inglesa. Sì, c'è una inglesa. chi è che ha l'accendino? chi è che ha l'accendino? chi è che ha l'accendino? chi è che fumo? chi è che fumo? non è stato di cammino? chi è che ha l'accendino? dice da barbara barbara, un attimo ecco bravo lori dai davide devi soffiare dai davide dai davide più vicino bravo davide allora aspetta che accendo guarda che c'è una scendina un po' più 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 un po' di scopo di gioia ecco vetti ci sono qua oh vissi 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 il sole che incende incendi l'oratorio guarda papà ma non c'è paura vissi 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 dai l'amore un grande ora lascia stare lascia stare che si scoppa 3 2 1 eeeh ancora aspetta che bruciano che ne vogliono ancora grazie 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 grazie